Don't forget like and subscribe. Lo sai che i papà ristorati tanti alti e tu sei piccolina, e tu sei piccolina. Lo sai che i papà ristorati tanti alti sei nata poverina, che cosa ci vuoi fare? Hey!
Continua, continua, dai. Io sono venuto alle 10 secondi. Vuoi l'applauso? Tuo padre ha un applauso. Hai finito? Non si è sentito l'applauso? Non ha sentito l'applauso. Io parlo più forte. No, sono qui a voi che comunicato. Kung nagustuhan niyo ang video ito, like, comment, and share. Comment below.